Un dino non è un bambino, un dino non è un pesciolino, è una creatura un po' speciale. Non vive tra la sabbia e le onde del mare, con il caropoglio e il ciasone, ma che vissi con l'esplorazione, quante meraviglie scoprirà, un dino nel suo mondo ti porterà. L'imbattibile bombo! Non passerai! Tira! Ciao a tutti! Questo è il mio amico bombo! Ciao! Posso giocare anch'io? Certo! Tu sei con Giulietta, Dido e Dado! Lillo con la mia squadra! Blobole! Goal! Solo fortuna! Ah sì? Sta a vedere! Beh, che ne dite? Stupefacente! Incredibile! Eccezionale! Ed è un mio amico! Nessuno gli sta dietro! Davvero? Facciamo a chi arriva prima il vecchio peschereccio! Da che parte si va? Dritto in di là! Vi aspettiamo al traguardo! Alla linea di partenza! Pronti! Ai posti! Via! Oggi sono proprio stanco! Bondino ha già vinto! Bombo non lo prende più! Lo sapevo! L'ho stiminato! Ne sei proprio sicuro? Eh? Marameo! Blobole! Me l'ha fatta! È troppo veloce! Quel bombo è davvero imbattibile! Eh sì! Insuperabile! Di certo è più bello vincere che perdere! Vero, Ondino? Puoi dirlo! Mi sale una rabbia! Oh, certo! Succede spesso quando si perde! Ma mi chiedo, c'è qualcuno su questa barca che non ha mai perso almeno una volta? Oh, io non vinco quasi mai! Se è per questo, io non vinco proprio mai! E tu, Icaro? Beh, quando gioco a bocce con il mio amico Coda Nera, sono più le volte che perdo che quelle che vinco! Lo so, ma sono arrabbiato lo stesso! Un po' meno, forse! Vedi, Ondino, a tutti piace vincere! Ti fa sentire forte! Speciale! E quello che è più difficile è imparare a non prendersela quando si perde! Già! E come si fa? Basta pensare che siamo bravi, anche se... Qualcuno lo è più di noi! Quando ero pulcino, mi mettevo a piangere quando i miei fratellini mi battevano in qualche gara! Allora il nonno mi cantava questa canzoncina! Nessuno è perfetto, nessuno sa far tutto, a volte si va sotto, che cosa ci vuoi far? Imparare a perdere, è questa la lezione, e allora si sarai davvero un gran campione! Ehi, della barca! Stiamo organizzando una gara! Ti vuoto a ostacoli! Venite? Lupole! Che aspettiamo? Andiamo anche noi! Grazie, Icaro! Ciao! Ehi, Icaro, credi a me, per i cani più saggi non ce n'è! Eh? Che poeta! Allora, è chiaro? Si arriva alla grande spugna, ci si gira intorno, si passa attraverso il prato di alghe, poi si scende nel canalone, si risale per il tunnel verde, Jimcana tra i coralli, uffa, abbiamo capito! E tu, Giasone, aspetterei qui per segnare il vincitore! E ti pareva! Tanto chi vince si fa già! Vi darò un po' di vantaggio, se no non c'è gusto! Nessun vantaggio! La gara deve essere alla pari, giusto? Tutti dietro la riga! Dimmi, Bombo, che è mai successo di perdere? Oh no, è impossibile che accada, credimi! Siete pronti? Uno! Due! Cinque! Via! Ma, Giasone, dopo il due viene il tre, non il cinque! Uffa, come siete pignoli! Va bene! Uno, due, tre! Via! Via! Ora accelero! Ciao, bello! Attento! Aiuto! Non vedo più niente! Giovani sconsiderati! Sempre a correre e a far danni! Blubole! Pista! Venco io, venco io! Sei sicuro, Lillo? Brava, Polly! Hai vinto! Evviva, Polly! Evviva! Evviva! Rafana Polly! Ehi! E Bombo? Andiamo a vedere! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Ho perso! Sono stato superato da tutti! Proprio da tutti! Dai, non è la fine del mondo! Per me sì! Io non posso perdere! E perché pensi di essere diverso da tutti noi? Ma io sono un campione! Anzi, lo ero! Lo sai sempre! Tutti possono perdere! Anche i migliori! Sì, è vero! Però avete ragione, amici! In fondo che gusto c'è a vincere sempre? Che aspettiamo? Andiamo a giocare! Sì! A cosa giochiamo? Giochiamo a nascondino! No, a farla la spugna! No, a farla la spugna! No, no, non mi piace! Dai, fa la spugna! Ciao, Icaro! Gara di bocce? Già! E questa volta Coda Nera non riuscirà a battermi! Che cosa si vince? Uh-uh! Spremuta di pompelmo! Shhh! Il momento è cruciale! E con questo ho vinto! Per le trippe di un tricheco! Di nuovo! Uffa! Non gioco più! Ma Icaro! Che fai? Non ricordi la tua canzone? Imparare a perdere questa la lezione E allora si sarà il davvero un grande campione! Che fai? Che fai? Grazie a tutti.